Buongiorno e benvenuti alla rubrica di psicologia pratica che ogni 2 settimane proponiamo su questo canale. E oggi vi propongo un argomento che ritengo molto interessante, per cui cosa fare da grandi per avere una vita appagante. Sigla! Incominciamo a dire che quando si sta per diventare adulti si pensa che questa fase della vita sia fatta solo di ansie, conti da pagare, scelte vincolanti, perché diventare adulti è anche questo, ma non è solo così, no? Essere adulti significa in primo luogo prendersi cura di se stessi, cioè concedersi la libertà di essere così responsabili per le proprie azioni. L'età adulta è un periodo di totale indipendenza dagli altri che va da dopo la fanciullezza fino alla vecchiaia, quando molto probabilmente una persona avrà di nuovo bisogno di qualcuno che si prenda cura di lei, proprio come quando era piccola. Infatti il paradigma in auge e che identifica l'età adulta fino a un po' di anni fa era realizzato con questi 4 passaggi: trovare un lavoro, andare a vivere da soli, sposarsi e fare figli. Questo oggi non è più valido. E comunque, anche qualora lo fosse, è solo uno dei tanti modi per vivere la propria vita. Non è di certo il migliore, ma neanche il peggiore. Trasformarsi in persone adulte è un processo, non è una checklist di cose da spuntare, ok? Una lista di to-do. Quelli sono i promemoria. Non ci sono fasi predefinite da superare. Si va avanti per tentativi, ma soprattutto si va avanti per errori, aggiustando di volta in volta la mira. Perché le persone adulti imparano a gestire con disinvoltura l'ignoto, il navigare a vista, pur avendo ben chiaro dove vogliono arrivare, il loro obiettivo finale. Perché per avere una vita adulta quanto più appagante possibile è necessario innanzitutto capire cosa si vuol fare, oltre che quello che noi vogliamo essere da grandi. E fermo restando che avere un lavoro non è un'opzione, perché essere economicamente indipendenti fa parte di quella serie di cose imprescindibili per prendersi cura di sé. È possibile e consigliato trovare un impiego che rifletta i nostri interessi, che sfrutti i nostri talenti, ma a questo si aggiunge la necessità di circondarsi anche di un piccolo gruppo di persone che ci conoscono veramente, che ci amano e ci supportano. Imparare a cavarsela da soli è il primo passo verso l'età adulta. Spesso il passaggio dalla fanciullezza all'età adulta è segnato da un evento, per cui per la prima volta una persona si sente responsabile al 100% di se stessa. Può essere un evento traumatico come la perdita di qualcosa a cui si tiene molto, oppure semplicemente dover trovare una nuova casa perché si decide di studiare all'estero o aprirsi un conto in banca. Essere adulti implica non aspettare che qualcuno decida per noi. E c'è un'età per diventare adulte, passata la quale farlo può essere molto difficile. Se sei un genitore che non lascia ai figli la possibilità di esercitare la propria capacità di far accadere le cose, prima nelle situazioni più semplici e poi via via in quelle più complesse, si rischia che questi giovani individui rimangano prigionieri in un limbo per anni e che poi, in un'età più avanzata, si scontrino con l'improvvisa e inaspettata richiesta di comportarsi da adulti e non ne vogliano più sapere. Diventare adulti non significa solo imparare come fare tutta una serie di cose che prima qualcuno faceva per noi, ma implica anche apprezzare il fatto di poterle fare da soli, trovare in questo una motivazione forte per imparare a farle. Tra le cose basilari che una persona inizia a fare quando entra nell'età adulta ci sono: prendersi cura del proprio corpo, prendersi cura della propria salute, trovare un lavoro in grado di mantenere uno stile di vita che si decide di avere, prendere decisioni in autonomia, installare relazioni sociali con altri, gestire i propri beni, pianificare il proprio futuro. Cioè, capite, tra l'adolescenza e l'età adulta può capitare di sentirsi bloccati in un limbo di possibilità. Ma certo, questo succede per 2 motivi principali. Il primo è che gli adulti intorno a noi, in primis i nostri genitori, hanno creato una rete di protezione talmente spessa da inibire la nostra agentività, cioè la nostra capacità di esperire nel difficile.
Il cervello umano è di natura pigro e anno dopo anno questa rete appare sempre più comoda fino a inghiottirci. Il secondo motivo invece è che i giovani tendono a evitare di scegliere qualcosa lasciandosi infinite porte aperte. Non voglio escludere tutte le possibilità, voglio scoprire cosa mi piace, non voglio perdermi ogni opportunità. Attenzione ragazzi, avere troppe possibilità provoca l'effetto contrario a quello desiderato. Si rimane fermi per timore di scegliere qualcosa a discapito di un'altra, per cui procrastini, non scegli mai, perché altrimenti temi di perdere la prossima opportunità che sarà ancora migliore, almeno nella tua idea. Anche questa però è una scelta e io la rispetto. Si sappia che c'è noi non abbiamo ancora deciso che strada intraprendere e giorno dopo giorno l'ansia aumenta e aumenterà. Per uscire da questo limbo si deve iniziare a passare del tempo da soli, mettetevelo in testa. Per essere persone adulte si deve poter star bene con se stessi. Inoltre passare del tempo in compagnia solo di noi stessi permette di conoscere meglio, più nel dettaglio, i sentimenti che proviamo, specialmente quelli negativi che vanno sentiti e riconosciuti. La vita adulta richiede di padroneggiare quell'abilità in grado di gestire i propri sentimenti, soprattutto se negativi, come il disagio, la sofferenza. È inutile nascondere la testa sotto la sabbia, perché tanto poi questa cosa tornerà e tornerà più cattiva e aggressiva di prima. A questo si associa anche lo sviluppo di quella capacità che ci permette di regolare le nostre emozioni e di trovare la calma anche nel mezzo della bufera. Si fa proprio così. Queste sono tutte cose che nessuno potrà mai fare per noi. Tocca a ognuno di noi farle e ognuno le farà per se stesso. Bene, per oggi è tutto. Ci vediamo alla prossima puntata in cui ascolterete la seconda parte di Cosa sapere da adulti per avere una vita appagante. Ciao!